Stiamo guardando i divani in questo momento, allora quasi sicuramente compriamo questo qui Perché per le misure è decisamente perfetto, dato che abbiamo una larghezza non troppo grande Quindi dobbiamo prendere un divano che non è troppo enorme ed è bello E ragazzi come va? Io sono Fereniki E sono Stef che siete come GTA V E oggi siamo qui in un nuovissimo episodio di GTA in cui cercheremo di scappare dalle varie stelline di polizia Non solo, allora utilizzeremo diverse tecniche per seminare la polizia E ne utilizzeremo soprattutto una speciale e segreta per cercare di seminare le quattro stelline E magari le cinque stelline se ci si riesce, ma quello non lo so, quello è davvero difficile Quindi di quello non sono sicuro Però almeno le quattro stelline cercheremo di superarle con una tecnica super bella Che è nascondersi dentro il cespuglio, inizio a dirlo perché mi sembra giusto dirlo Ed è davvero così, cioè cercheremo davvero di fare così Però fino ad allora utilizziamo altre tecniche Voglio far vedere una cosa meravigliosa di quest'auto Tu praticamente hai uno dietro che ti suona, ti fa arrabbiare, clicchi tasto destro e inizi a tirare delle bombe È l'auto perfetta per me, Steph, allora a me fanno sempre arrabbiare, quindi va benissimo Guarda, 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 tu puoi anche tipo, cosa ne so, tipo ne superi uno così all'improvviso Lui, vedi, si arrabbia Sei tu in colpa Ti insulta e tiri il mortaio E lo manchi È perché è difficile E prendi anche un sasso Perché può capitare che prendi anche un sasso Due stelle di polizia Perfetto, quindi mettiamoci all'azione e partiamo Vabbè, ma sai, su due stelle Perché mi hai preso fare? Giochiamo a GTA V, ormai da una vita, siamo esperti Non possiamo non riuscire a scappare da due stelle Non lo so, Steph, di felne fai tanti Quindi non vorrei sbagliare proprio sulle due stelline Ma non hai visto come li ho beccate bene Perché sarebbe subito troppo banale Guarda, macchina alla destra, io giro alla sinistra E abbiamo già praticamente semigliato la polizia Perché adesso non sapranno più dove siamo Ma ho spento anche quella luce di proposito Eh, sì, così per perdere le tue tracce Sicuramente ti vedranno più, Steph Sì, sì, perché al buio è più difficile vedermi Ok, fatto Fatto, fatto Ovviamente due stelline è sempre semplice Il difficile inizia a esserci con le tre stelline Esattamente Perché tre stelline ci sono anche gli elicotteri Quindi è più difficile, diciamo, scappare Guarda O comunque nascondere Vuoi vedere un modo per avere tre stelline in fretta? Vai, Steph Questa è la macchina in polizia che ci stava cercando La fa esplodere tre stelle Ok, cerchiamo un bel vicolo allora Subito, subito, subito Allora, un bel vicoletto mi hai detto Beh, un bel vicoletto potrebbe essere questo Che loro ovviamente non possono raggiungere No, questo è molto terribile Ok, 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 dobbiamo continuare a muoverci Hai un elicottero che ti insegue La cosa più difficile è asseminare con le tre stelle l'elicottero Esatto Dove puoi andare per non farti vedere da un elicottero? Nei parcheggi sotterranei Quasi O nella metro Nella metro Ok Eh, quello è bello Vero? Quello è bello, sì Questo è un'ottima idea Riusciamo ad entrare qua, secondo te? Non lo so Dovremmo riuscirci Abbiamo una macchina abbastanza fine Fammi vedere un pochettino Ci prendiamo un po' di tempo per le manovre Eh, devi fare bene Esatto, una bella manovra Devi stare più dritto Opla Scendiamo qua sotto Ci incastri Ah no, ok, perfetto Tutto a posto Tutto a posto Certo, la macchina non è fatta per stare qui sotto 2000 manovre Ci infiliamo anche qui Perché una macchina dentro una metro È la cosa più normale del mondo Tutto normale, tutto in regola Guardate la minimap in questo momento Anzi, ve la faccio vedere Addirittura da qua Guardate quanta gente c'è intorno a noi Che ci sta cercando Ma la polizia non è in grado Di trovare i player nella metro E di conseguenza Scappiamo da tre stelle Cioè, addirittura subitissimo Non abbiamo neanche dovuto aspettare Chissà quanto tempo E questa Con questo proprio dei babbi, Steph Sì, sì, sì Con questo proprio dei babbi Questa è una tecnica formidabile, Consolini Quando siete in difficoltà Ricordatevi di questa cosa Entrate nella metro Con la vostra bellissima auto E la polizia non vi troverà più Poi uscite come se niente fosse Ovviamente la polizia non ne frega niente Perché Forse neanche uscite Non lo so Questo è da vedere Nel caso Questo può essere un pochettino Un inconveniente Che può avere la fuga Però almeno sarete liberi Non avrete più il vostro veicolo Ma sarete liberi Locati ma liberi Locati ma liberi Vabbè, Ferre Lasciamo qua il veicolo, no? Che dobbiamo fare? Ferre, ascoltami Ci serve un cespuglio E ci servono quattro stelle di polizia Allora So benissimo che le quattro stelle di polizia Me le procuri tu Ok Però ci serve un cespuglio Allora i cespugli grandi Lì avanti mi sa che ci sono Se non ricordo male Li avevamo utilizzati per il si può fare Quindi dovrebbero andare bene Pariamo i poliziotti Andiamo facilmente a tre E infatti lo siamo già Li ammazziamo entrambi I tre stelle di polizia Ok, perfetto Appena arriva un elicottero Ti faccio scendere al volo Lo fai esplodere Ok Aspetta che metto anche il segno E qui dovrebbe essere Che ci sono i cespugli Così li ritroviamo facilmente Quindi appena vedi un elicottero Guarda ce l'abbiamo di fronte Dov'è? Di fronte a noi Lo vedi? No Fai esplode Eh, sì Aspetta Vado, vado, vado L'ho visto Ok, vai Però mi devi proteggere Però c'è Cosa ti proteggo Vai, salimi in auto E dovevo mirare, Steph Se non mi ricordano Quanti ne hai? Altri due Altri due missili Eh, sì, vabbè Ma stelle ancora tre, vero? Eh, sì Ok, vabbè Allora la facciamo La vecchia maniera con la Uzi È più difficile arrivare a quattro stelle Che forse è su gire Guarda, te lo dico Eh, sì È difficilissimo anche su gire Però anche arrivarci Grazie per tutti questi bei proiettili Che ci state donando Quattro stelle, Ferre Quattro stelle Ok, andiamo, andiamo Ok, adesso dobbiamo riuscire A far lampeggiare le quattro stelle Che non è facile Ma comunque con una macchina Abbastanza veloce ci si riesce Dopodiché si arriva a dei cespugli E ci si nasconde dentro Ok E vediamo un po' Se funziona Forza, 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 forza Ok, lampeggiano Eh, ma Sai quanto è difficile tornare in un punto Quando hai quattro stelle di polizia Eh, sì Infatti dovremmo cercare altri Tipo questi Questi forse sono abbastanza grandi No, no, no Non lo so, non lo so Aspetta che pensano far lampeggiare Perché devono essere belli grandi A guardare intorno E a cercare dei cespugli grandi, Ferre Questi? Eh, no, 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 no Questi ti vedi, ti vedi, Stef Perché non vanno bene Io ci provo Non vanno bene Io ci provo Non venire anche tu Non venire anche tu Sto facendo gli altri Sto facendo gli altri Gli altri sono più grandi Dovrebbero bastare Guardatemi Tipo questi Vi prego, ditemi che basta Vi scongiuro Vi scongiuro Allora la polizia è arrivata Come potete vedere Per ora a me non hanno visto Io sono dentro un albero Più precisamente Io sono dentro un cespuglio Ok L'elicottero è sopra la mia testa E non mi ha visto Anche sopra la mia non mi vede Quindi sull'elicottero ha funzionato È andata Io vedevo la luce dell'elicottero Sopra di me Cioè ma ti sembra Che non ti vede Non c'è spuglio, Stef Ma dai Questo è peggio della metro È il modo, Consolini È peggio della metro Per sfuggire A quattro stelle di polizia In modo molto, molto semplice Adesso, Ferre Dimmi Sappiamo tutti e due Cosa dobbiamo fare Cioè abbiamo Le cinque stelle Le stelle, tre stelle Quattro stelle Bravi, ok Però le cinque stelle È la vera impresa Ok, come sfuggiamo Da cinque stelle No, prima di tutto Come ce le procuriamo Quindi io Sparando No, sparando Ci mettiamo sei ore e mezzo Io direi di chiamare Il nostro bellissimo APC Mi hanno investito, Stef Fondo tazzo Eh Ma vedi, hai iniziato a sparare? No, ero ferma Con un'arma in mano Eh beh, è un po' minacciosa In effetti Eh sì, lo so Dicevo Chiamiamo la PC Ferre Non sparare Ti prego Che poi arriva la polizia Prima che rivi il nostro bellissimo Guarda, mi investono Io lo so Non ce l'ho la polizia A me permettono di sparare Sempre per un po', capito? Poi che arrivano le stelline Sì, questo vantaggio Capisco, capisco Io ho chiamato la PC Da tua che non ho questo bonus In ogni caso Tu ti divertirei tantissimo Devi creare proprio Il finimondo In tutta la città Appena abbiamo 5 stelle Io riproverei col cespuglio Perché comunque Questo Cioè il video L'abbiamo fatto Per presentare la tattica cespuglio Quindi secondo me È giusto Cercare di sfuggire Anche le 5 stelle Sempre con un cespuglio Di fronte a noi Eccola Una Poi L'altra lì alla destra Ah ok Pensavo No mia Ci sono i pali Lo so Vai questa ultima Perfetto Basta Elicottero sopra di noi Lo vedi? Sì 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 Aspetta Ok ce l'ho fatta Perché questa cosa Non va troppo in alto Siamo ancora tra la nazione Altro elicottero Alla nostra destra Dovrebbe comparire fra un po' Vabbè fai le macchine Alla sinistra Ok Guardale Sono tantissime Ce ne sono un po' ovunque Ce ne sono qua Questo è il posto di blocco Hanno messo anche i birilli Non li avevo mai visti Birilli in città Ma come birilli Non li avevo mai visti neanche io Fere attenta alle statue La statua Io non so che ci fa autoesplodere Siamo a quattro stelle Fere Ok Spara solo polizia Vai La SWAT Qui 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 L'ho fatta Bum bum Perfetto E vabbè Quelli hanno però Quel furgoncino blindato E infatti vale un sacco Guarda ne abbiamo altri due qua Fammi gli esplodere entrambi Vado Vai Uno Due Ok Direi che siamo vicini alle cinque stelle Ci stiamo facendo Un disastro totale Tre elicotteri Quattro furgoni della SWAT Più di così Rampizzo Rampizzo La velocità di un progetto 5 stelle 5 stelle E ufficiale 5 stelle Vai Adesso Seminare con questo veicolo Io non so se è possibile A livello di velocità Ma ci proviamo Era più veloce la nostra macchina Che abbiamo lasciato nella metro Quindi Quella sarebbe stata meglio Quella farebbe comodo Eh sì assolutamente Farebbe davvero comodo Però Mi sembra che li stiamo un po' seminando Fere Mi sembra che li stiamo un po' seminando Guarda Stiamo lampeggiando Ok Dimmi che vedi un cespuglio No No Eh lì dentro Forse c'era qualcosa Ma dovranno entrare È un disastro No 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 certo Ah Che occasione sprecata Eh lo so lo so Concentrati In questa zona ce ne sono per forza cespuglie Sì sì infatti Continuo a girare in questa zona Ci siamo quasi a farla lampeggiare Dai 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 Ci siamo quasi Inizia a guardare Se vedi cespugli Eh Questi No la polizia davanti Ma dai Ma ci dovete rovinare tutto Fere ci siamo Ora io prendo velocità Vado dritto per dritto Sì vabbè quanta roba è comparsa Dritta per dritta Non vado più dritto per dritto Vado qui Sono ancora peggio Vado alla destra C'è soltanto questa macchina Che adesso per fare manovra Ci mette dieci minuti Noi corriamo dritti Dannazione Ci vi Tutto devi prendere Steffa ci metti a te Abbiamo un bel rettilineo Per andare abbastanza veloci Giriamo alla sinistra Per continuare a non farci vedere Ti prego lampeggia Qui ci sono i cespugli Io me la sento Io sto scendo Vai scendo No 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 Scendiamo Siamo morti Vero Eh più o meno Pi o meno Questo veicolo Siamo morti Ferre Chiama il tuo meccanico E scegli un'auto Molto veloce Dobbiamo fare un cambio di veicolo Non sarà semplice Avremo un solo tentativo Perché dopodiché La polizia ci arriverà Super super addosso Ok Ok io ne metto Cerco di continuare a seminarli Ovviamente Perché meno poliziotti abbiamo intorno Meglio è Ok ok Ho chiamato Ho chiamato Forse era meglio farli esplodere questi Non mi interessa Vai corri Ah sincronizzati Ferre ma così devi guidare tu Vai guida Vai guida Muoviti Parti Accidenti a te Che sono già bassissima di vita Perché prima mi hai fatto cascare Buona fortuna guidando Dove andiamo Eh devi continuare a correre Tocca a te Oh cavolo Non ci possiamo fare molto Sento che guidi Eh ho avuto panico E quindi mi sono messo a guidare Non so neanche io Per quale accidenti di motivo Lo so Devi guardare dove vanno E andare dalla parte opposta Lo so lo so come funziona Cosa pensi che sei una principiante No però è difficile No la voglio incontrare quella Manovra veloce No ne ho una dietro Devo andare avanti Devo andare avanti Ok e gira a destra Sì sì Velocissima a destra Velocissima a destra Mi beccano ero mi beccano No non ti beccano Ok Sto slittando un sacco con l'acqua Questi cespugliavano bene Ferre Fermati Dove sono i cespugli? A sinistra Ok Dove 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 Lì vedi? Ok Sì sì Corri Ma questi non vanno bene Secondo me sì No non vanno bene Non vanno bene Accidenti a te Io sto fermo qua lo stesso Ma sei triste Io mi metto in questo Questo va bene Questo va bene Brava Ferre Brava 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 Anche solo se ce la fai tu va bene Anche solo se ce la fai tu va bene Stef è troppo basso Mi sbuca fuori la testa E allora io continuo a correre Per farti sopravvivere Ferre Anche io continuo a correre Aiuto mi stanno sparando Non voglio Te l'ho detto che non andavano bene Siamo già due volte a 5 stelle Non posso risprecare Ti prego non ci voglio Non ci voglio tornare a 5 stelle Ti scongiuro Ti scongiuro Ferre perché non lo so Stavo panicando Ok Ferre io sono ripartito in auto Ok Io sono più morta che vivo Un elicottero che mi sta mitragliando Anche io sono bassissimo di vita Sì E un altro elicottero che mi mitraglia E mi hanno appena messo anche una taglia Visto che ci siamo Perché tanto la polizia a 5 stelle Non bastava con una mini per scappare Era troppo semplice Certo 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 Tu sei riuscita a riprendere la tua auto? No Sto correndo con l'elicottero alle calcagna Ci sono in mezzo alla strada Adesso morirò Ok Morirò di sicuro Perché ho due elicotteri In questo momento Sono arrivati a due addirittura Contro una povera donzella Che viene mitragliata Ma ti sembra Stef? No ce la devi fare tu Io sono morta Ce la devi fare tu Perché è stata colpa tua Che mi hai chiamato cespugli Quando non c'erano cespugli Stef Sei una persona inutile Ecco cosa sei Vado qua Entro qui Che frega un sacco gli elicotteri Salto qui Che nessuno dei poliziotti Ha il coraggio di fare Ok Bravo Stef Ce la puoi fare? Adesso Gira a destra Ok C'è nella zona dove di solito Ci sono cespugli Lo so Fere Lo so lo so Mi sto concentrando tantissimo Questa macchina alla destra Non mi deve vedere Esatto Ti prego Secondo me non mi ha visto Ok Però non stanno ancora Lampeggiando le stelline Credo per colpa degli elicotteri No non ne hai più Sulla testa Ok Stai lampeggiano No non farti rivedere Stef Ti prego Trovo un bel cespuglio Questo? Prova Sì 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 È abbastanza alto È abbastanza alto Ok stai fermo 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 immobile Dentro non farti rivedere Calmo calmo Ok vediamo Vediamo Sarebbe epico Stai fermo Arriva la polizia Ok Perché stanno arrivando Eh li vedi Li vedi Mi sa che con le 5 stelline Il cespuglio viene annientato Forse Ah sai perché Perché arriva la SWAT La SWAT finalmente Sugli unici intelligenti Che vedono Dici che sono Con una tecnologia Anti cespuglio Ti ha ucciso la SWAT adesso Non i poliziazzi normali I poliziazzi normali De lo santo Sono stupidi Quindi non ti vedono Stavano il cespuglio Poi però Quando arriva la SWAT E sistema tutto Le cose vanno meglio Hai visto? Beh ragazzi Lasciateci un bel like E se la prima volta Che il nostro video Potete considerare Lì da iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao